Ciao ragazzi, buona domenica, bentornati al solito appuntamento con le news della settimana su Peppe Varca Collectibles. Questo è un episodio delle news della settimana che non pensavo di dover registrare perché è stata la settimana del Capodanno cinese, quindi periodo di festa per tutto l'Oriente, e così è stato almeno fino a venerdì, che invece è stata una giornata di fuoco perché Hot Toys ha rilasciato un prodotto piuttosto importante e ha fatto ben 3 annunci, soprattutto a tema Marvel, che andremo adesso a vedere insieme. Io sono in un semi-blind, cioè ho visto gli annunci ma non ho avuto modo per motivi lavorativi di approfondire la cosa, quindi ce li andiamo a vedere adesso insieme, ragazzi. Quindi buttiamoci subito nel vivo di questo episodio delle news con il rilascio di cui vi accennavo poc'anzi, ovvero quello di Captain America da The Winter Soldier nella sua Stealth Strike Suit. Sembra leggermente diverso rispetto al prototipo, forse lo trovo migliorato vedendolo così. Preferisco la versione con il costume completo, quindi con il casco anche indossato, e la somiglianza con il cap. Diciamo che ci sono dei netti miglioramenti rispetto alle versioni precedenti. Questa è una 2.0, le versioni precedenti di tutti i Captain America, almeno dal punto di vista della scultura del volto, ma secondo me ancora non ci siamo al 100% per andare a riprendere quelli che sono i tratti di Evans. Da certe angolature si vede un pochino meglio, forse luci migliori, non lo so. In altre però non mi convincono per niente. So che qualcuno di voi l'ha preordinato, ragazzi, quindi quando vi arriverà, se volete, condividete la vostra esperienza con me perché mi farebbe molto piacere sapere qual è la qualità effettiva del prodotto finale, magari con qualche foto fatta proprio da voi. Per me ancora c'è da lavorare per Hot Toys per andare a migliorare questo Captain America. Qui tra l'altro, se non mi sbaglio, c'era anche l'innovazione della base magnetica e quindi eccola qui la base. Molto curioso, ragazzi, quindi passo la palla a voi, fatemi sapere qui sotto nei commenti poi che cosa ne pensate. Veniamo adesso a quelli che sono direttamente gli annunci di questa settimana, che come vi dicevo sono tutti a tema Marvel, e come poteva mancare un Iron Man, ma questa volta, ragazzi, secondo me c'è qualcosa di diverso, c'è qualcosina in più che magari vi farà venire voglia di riacquistare un Iron Man di Hot Toys. Questa è la versione della Mark 43, una versione 2.0 da Age of Ultron. Vi sto facendo vedere direttamente la versione Deluxe, vedete già una piccola differenza rispetto agli Iron Man che siamo abituati a vedere. Questa versione Deluxe infatti ha la sentinella di Ultron. Per quanto riguarda l'Iron Man è comunque spettacolare, ora non riesco sinceramente a cogliervi le differenze effettive con una versione 1.0, sicuramente un head sculpt migliorato e la qualità generale, forse anche di proporzioni, così ad occhio vedo qualcosina di migliorato rispetto al passato. Ma la vera novità, a meno di questa versione Deluxe, che dovrebbe uscire, se non mi sbaglio ragazzi, alla fine dell'anno prossimo, quindi nel 2027 inoltrato, quindi ancora c'è parecchio tempo prima di poterla assaporare, è proprio questa sentinella, una sentinella che non è altro che una doll a tutti gli effetti, di un'altezza di circa 34 cm per quello che ho avuto modo di vedere. E poi c'è ovviamente la funzione di illuminazione di Iron Man, che stavolta sarà a USB-C, mentre la versione precedente era con le buone classiche batterie. Qui intanto vediamo anche uno spoiler di quello che sarà il prossimo pezzo di cui parleremo oggi. Direi che un head sculpt di tutto rispetto, a me piace tantissimo. Poi ci saranno sempre i soliti precisini, i soliti sommelier delle doll che avranno qualcosa da appuntare, ma a me questo head sculpt credo che sia uno dei migliori, almeno a vederlo così dipinto dall'artista di turno. Poi vedremo con la produzione in serie se non si andrà a perdere la qualità, però a me qui piace veramente tanto, davvero bellissimo. Poi abbiamo le solite funzioni, ragazzi, non mi ci soffermo più di tanto. Questa è la sentinella della versione Deluxe, che in Italia dovrebbe venire a costare, credo, un pochino sopra i 500 euro. Ho visto già il prezzo su Sideshow
è intorno ai 434, quindi tasse e quant'altro saremmo secondo me sopra i 500. E questa sentinella che appunto può essere divisa a pezzi per andare a fare una sorta di base diorama. Mi sembra un po' una paraculata questa, definire diorama dei pezzi di doll messi sopra una basetta standard, mi sembra una cosa abbastanza azzardata. Per quanto riguarda il resto, eccone qui le caratteristiche: 34 cm di altezza come vi dicevo, la possibilità di decomporla, di scomporla, ed ecco qui tutto quello che riguarda questo Ironman, davvero molto interessante. Potrebbe essere la volta buona che magari si dà una rinnovata al proprio Ironman che si ha in collezione, perché no? La Mark 43 tra l'altro non è nemmeno male come estetica, a me piace molto. Anche qui ragazzi ditemi voi che cosa ne pensate, perché sono curioso se qualcuno di voi magari ha deciso di prendere questo Ironman di Age of Ultron. Veniamo adesso invece, sempre per Age of Ultron e sempre per rimanere in casa Marvel, la vera novità, quella che per me un pochino ci rosico perché è il pezzo della settimana, almeno per quanto riguarda me. Però c'è ancora una piccola sorpresa, non a tema Marvel, che ormai ovviamente saprete tutti, ma lo vedremo alla fine del video, dopo questo Thor. Thor, appunto, nella sua versione Artisan, finalmente, una versione quindi con capelli innestati. Anche qui Hot Toys, bella paracula, non ha fatto una versione di Endgame magari con l'innesto anche per la barba, ma si è limitata per il momento ai capelli, e un Thor con i capelli innestati, ragazzi, è veramente la svolta, è quello che per quanto mi riguarda stavo aspettando, davvero un gran bel pezzo. I tratti somatici di Hemsworth direi che ci sono, e vedo anche dei piacevoli miglioramenti anche per quanto riguarda le proporzioni. Sto andando sempre un pochino ad occhio ragazzi, magari correggetemi se sto dicendo delle castronerie. Abbiamo delle braccia seamless, la doppia versione, quindi questa con diciamo il costume con l'armatura e le braccia invece senza nulla, le braccia nude e crude in silicone medico, quindi senza soluzioni di continuità. Per quanto riguarda il martello di Thor mi sembra essere quello solito delle vecchie versioni, quindi immagino che abbia anche una versione, la possibilità di essere illuminato, credo sempre con le batterie, spero che non abbiano fatto la cavolata di illuminarlo con USB-C, una roba del genere. E per quanto riguarda il resto, solito mantello, cablato ovviamente, e scusate ragazzi se va un pochino lento, ma sono sul Facebook di Hot Toys perché a me piacerebbe farvele vedere direttamente sul sito, ma ovviamente non funziona, ci ho provato in tutti i modi, ma hanno un sito di merda tanto quale è la loro prestazione degli ultimi periodi. La basetta è leggermente diversa dal solito, anche qui apprezzata, e qui ragazzi possiamo apprezzare proprio ai massimi livelli un head sculpt secondo me davvero molto molto generoso. Qui ottima la qualità, anche in questo caso spero non ci sia un downgrade in fase di release. Ecco qui la differenza con la vecchia versione, la Movie Masterpiece 306, direi che abbiamo fatto un notevole passo avanti da andare a ricercare soprattutto nei dettagli, nell'head sculpt, nei capelli ovviamente, che questa volta essendo artisan non andranno a limitare in alcun modo il movimento e le articolazioni della testa e del resto. Ovviamente la limitazione ci sarà sempre sul busto per via della durezza della plastica del costume, ma tanto questo così deve essere. E per il resto ragazzi niente da dire, tutto questo contornato dalla ciliegina sulla torta, che ciliegina tanto non è, ma più che altro è una punta di merda sulla torta, che è una versione artisan. E come tutte le versioni artisan di Hot Toys, purtroppo sono un pochino più difficili da reperire e sono limitate a 3.000 unità. 3.000 unità che sarebbero anche tantine, a dir la verità, ma per un personaggio del genere in realtà non so quanto potrebbero essere definite tante 3.000 copie. Staremo a vedere. Anche qui, ragazzi, io potrei fare uno sforzo, riuscire a prenderlo, ma non so se il gioco varrà la resa, insomma. Quindi ci penserò il più possibile, anche se devo essere molto sbrigativo nel pensarci. Ma anche qui fatemi sapere voi se riuscirete, se cercherete di prenderlo, di accaparrarvi la vostra copia o meno.
Vedremo, gran bel pezzo comunque, complimenti Hot Toys. E Hot Toys, un'altra sorpresa, con i Pirati dei Caraibi Jack Sparrow, ovviamente nella sua versione da capo dei Pelegostos. Anche qui una 2.0 per Hot Toys, un altro remake, davvero anche in questo caso ben fatto, come si potrebbe fare altrimenti per un Jack Sparrow, che però non ha, secondo me, già vedo qualcosina, non è esente da difetti. Allora, innanzitutto questo trono di cui ho avuto modo di parlare con qualcuno di voi, che viene mostrato da Hot Toys, ma come ben specificato anche qui sulla destra, non sarà parte del prodotto finale. Quindi è una roba che è stata mostrata da Hot Toys nelle foto, come succede anche altre volte, per carità, ma non verrà fornita, quindi non ci sarà nessuna versione deluxe, non ci sarà nessuna versione, almeno per il momento, e sarebbe follia poterla annunciare successivamente a quello che è l'annuncio che è stato fatto appunto venerdì. E quindi un Jack Sparrow senza il suo trono, secondo me un pochino va a perdere. Ok, abbiamo la base diorama con tutto il resto, tutto molto bello, la vediamo qui, adesso lo vedremo in modo più approfondito, ma tutti i vari teschi, eccetera, eccetera. Buono il repainting del viso, bello il cappello con il piumaggio e tutto il resto, ma non sarà una versione artisan, quindi solo scolpita. Non ho letto se ci sarà comunque, come è stato per il Jack Sparrow già rilasciato da Hot Toys, quello che ho in collezione, se ci sarà uno o due dread con l'innesto, ma non mi sembra che venga specificato almeno in queste foto, quindi sarà soltanto in versione scolpita con questa base diorama che vedete adesso, e quindi abbastanza semplice. Andrà a ricercare quegli appassionati che sono appunto appassionati proprio di Jack Sparrow, di questa versione di Jack Sparrow, un siparietto che a me anche è piaciuto molto, scusate, però rilasciare una versione del genere senza il suo trono, e soprattutto non vedo un secondo head sculpt, magari con il viso impaurito della famosa scena in cui scappa, non vedo nient'altro, quindi mi sa tanto di una sorta di ristampa della prima versione, aggiungendogli qualcosina in più e quindi vendendo un prodotto in più con poca fatica. La solita pigrizia di Hot Toys, per intenderci, che a volte si fa sentire molto di più, altre volte è nascosta in dettagli, e qui secondo me lo è. Quindi non posso essere felicissimo di questo annuncio. Sicuramente non costerà tantissimo, io pronostico un 320-330 euro, quindi saremo più bassi rispetto ai prezzi del primo Jack Sparrow, che aveva comunque una base diorama importante, il timone per la versione deluxe e bla bla bla. Stiamo parlando comunque sempre di una versione DX, se non ho capito male, che verrà rilasciata anche abbastanza presto. Informazioni che sono andate a reperire sul sito di Sideshow, perché vi ripeto il sito di Hot Toys non funziona. Dovrebbe essere rilasciata almeno sul sito Sideshow da luglio a dicembre di quest'anno, del 2026. Questo lo rende una cosa molto interessante, ma mi fa aumentare il sospetto appunto che sia stato fatto un lavoro principalmente sulla sua vecchia versione, con qualche aggiunta. Smentitemi, ragazzi, insultatemi pure se dovete, ma io avrei fatto una cosa molto più carina, molto più pensata appunto per i fan, rilasciando sia il trono che il buon Jack con tutti questi accessori. Una versione sicuramente più costosa, lo sarebbe stato sicuramente, ma forse avrebbe accontentato i fan a tutto tondo. Adesso per la parte finale del video, come sempre, andiamo sul colossodinerd.com per vederne le ultime novità, e ho da segnalarvi, ragazzi, tutti i prezzi delle Rocket Toys. Lasciatemi questi 30 secondi di gloria, perché sapete quanto io ami queste Rocket Toys, ne abbiamo parlato già la scorsa settimana. Avrei anche delle novità da darvi per quanto riguarda proprio queste release, i motivi per cui sono state fatte delle doppie versioni. Ve lo dico molto rapidamente: Pierrot China, che detiene i diritti di Naruto, e quindi
è quella che comanda insomma anche sull'approvazione di tutti i vari modelli che stiamo vedendo, purtroppo ha rotto un pochino le balotas a Rocket Toys, andando a vincolare le release affinché siano effettivamente uguali, identiche a quelle dell'anime. Quindi ci sono stati alcuni, come per esempio per Minato, alcune cose in gioco, ad esempio il gilet grigio piuttosto che verde, poi gli appassionati sapranno appunto, adesso non sto qui a specificarvi tutto. Comunque ci sono stati dei vincoli che sono stati dati proprio da Pierro China affinché venissero rilasciate più versioni ma che fossero fedelissime all'anime. Quindi Rocket Toys credo che abbia deciso di abbassare i prezzi, perché sono notevolmente più bassi rispetto a versioni precedenti di esempio di Kisame, dei Dara e quant'altro, abbassando i prezzi ma facendo una doppia versione, cercando insomma di dare un pochino un colpo al cerchio, un po' colpo alla botte. I prezzi infatti sono questi, sono veramente molto accessibili per delle doll di questo livello, spero che non venga compromessa la qualità, ma penso proprio di no, conoscendo l'azienda. 259 per il Naruto Sage, 50 per il pack accessori dedicato, 2,49 per il Battle Damage, i Pain a 2,49 e 2,69 per la versione Battle Damage e Minato a 2,59 indipendentemente dalla versione che sceglierete. Ci sono poi le nuovissime NECA dedicate a Batman 89 e Batman Returns, anche qui ragazzi date un'occhiata perché sono delle chicche, c'è anche il grande pinguino tratto sempre da Returns. E poi ragazzi vi invito come sempre ad andare sul Colosso per vedere quelle sono le ultime novità e magari c'è qualcosa che vi interessa che potete acquistare o preordinare. Detto questo ragazzi, io vi ringrazio come sempre per essere arrivati fino alla fine del video, spero che molti di voi ci siano arrivati, vi chiedo scusa per le condizioni in cui sto registrando, ma ho avuto una nottataccia al lavoro ed è l'unico momento in cui posso registrare. Adesso tra l'altro vado a registrare immediatamente i video unboxing perché è arrivata un po' di roba finalmente, quindi ci saranno dei video unboxing orizzontali. Partiremo da Venom, che è stato il vincitore del sondaggio sul gruppo Telegram per abbonati. Detto questo io vi saluto, vi ringrazio ancora per avermi seguito fino a qui, vi auguro una buona domenica e buon inizio di settimana. Ciao ragazzi, a presto.